e saluti ragazzi benvenuti in questo nuovo video st'amico amici di che vi parlo oggi siamo a ritare un nuovissimo video allora oggi c'è la finale di coppa italia uva emilia e ora stiamo per ascoltare l'inno italiano eccolo chi l'ha cantato Noemi ma non so che capelli è Noemi non so che Lo vedi a più scarsa Cosa vuoi? La fatta in la via E' un gruppo bufone che andava E' un fantasma E' un gruppo bufone che andava Perché facessi un gruppo bufone? A niente di dore Ma pure Bonucci lo canta, attenzione! E tu vuoi questa Agnese d'Italia? Che Agnese d'Italia? Lo canta qua e Barzaglio, questo lo cantono tutti! Siamo pronti alla morte dell'Italia, sì! Dai dai! Ragazzi è iniziata Juve Milano, ci vediamo dopo! Ragazzi finisce il primo tempo di Juve Milano con polemiche... Con polemiche che Milano voleva la punizione, ma invece l'arbitro al fiscale è il primo tempo! Vabbè comunque finisce il primo tempo di Juve Milano, partita molto combattuta! È una bella partita, vediamo che cosa succede! Ragazzi è iniziata il primo tempo di Juve Milano, ci vediamo dopo! Benatia! Benatia! 1-0! 1-0 Benatia! Benatia! Ti voglio Benatia! E andiamo! E andiamo! 1-0! 55esimo del secondo tempo! Juve Milano! 1-0! 1-0! 1-0! Benatia, mamma mia! Grande Meti! Sì! E' rimasto a terra calato! Sì! Benatia, peraltro, ha colpito Arretrando, era difficile metterla lì! In pratica sotto l'incrocio dei pali Arretrando, rivediamo Pjanic! Penatia, però, come vedete, un giocatore del Milan da giù nell'area piccola! Bonucci, il gol sembra convalidato! Non c'è nulla che stai a vedere! E mi pare che... Venga confermato l'1-0! Ancora no, in un momento, sta parlando! Dià, un Madone! Adesso sì, adesso sì! Bonucci ha chiesto di andarlo almeno... È 1-0? Prelaser sull'alto! Avete dovuto di andare a rivedere in campo? Confermato il gol di Benatia, il suo terzo nella stagione... Sì, sì, confermato, vai, vai! 1-0! 2-0! Dugia! Scotta! 2-0! 2-0! 2-0! Scusione! 2-0! Juventus! 2-0! Dugia scossa! Finalmente la povera di Donnarumma! Che cosa? Finalmente la povera di Donnarumma! Mamma mia! Ma vuoi parlare tutto? Fa la parola che ha fatto su Tibala! Donnarumma! La cascossa! E questo è il bambino! Ciao bambino! Addormentati! 2-0! 2-0! 2-0! 2-0! 2-0! Dugia scossa! Che gol! Poi parlare di Donnarumma, eh! Ci stava! 2-0! 2-0! 2-0! 2-0! Ma ora ce ne facciamo altre due! Mamma mia! Donnarumma! E che oggi? 3-0! Doppieti di pen... Come se voi dicevano prima! Ma ora ce ne facciamo altre due! Ce ne facciamo altre due! Ce ne facciamo altre due! Anticipo alla decisione! Credo che l'avete detto! Posso poi validare questo! Ma donnarumma non tiene neanche questa palla! E... Ma che sarei in giacca! Ma che sarei in giacca del VAR! Perché lui... E qui non l'ha preso poi quella! Lui vuole tenere le mani di latta! Tenere le mani di passaprova! Ma nello stesso tempo... E stai in giacca! Stai in giacca di cavolo! Cioè guarda che è papero! Ma anche il cuorna! Poi c'è quella... Bambino che c'è! 3-0 eh! Tutti a casa! Autorete! Chi l'ha... Chi l'ha fatta? Bonucci! Romagnoli probabilmente! La mette dentro ma è 4-0! Romagnoli 4-0 a casa! Ciao Pinalisti! 4-0! E si accasca! Ma questa giornata ha segnato solo in Milan! Ehi! Mamma mia che gol! Ma quella ha avuto gol! Ehm... Chi l'ha fatto? Bonucci secondo me! Kalinic! Ehi! Calinic! Ehi! Calinic! L'ha fatto la taglia del vado! Calinic nuovo goleador della Juve! 4-0! 4-0! E tutti a casa! Tutti a casa! Tutti a casa 4 a 0 All'autocoll di Kalinic E' finita E' finita Abbiamo vinto la Coppa Italia Non ha dato nemmeno Cioè da due minuti del cuore non l'ha fatto Vabbè comunque Per la quarta volta Di seguito in quattro anni Siamo campioni della Coppa Italia E' finita E' birbo Ci vediamo la prima azione quando alzano la Coppa Ragazzi ci siamo La Juve sta per alzare la Coppa Italia La quarta consecutiva Nella sua storia La quarta consecutiva Di Balam Barzagli Licksteiner Ci lascerà dopo sette anni La Juve Licksteiner Grande Lich Poi Allegri Premiato E poi arriva Il Capitano C'è solo un Capitano Un Capitano Che soddisfazione Naturalmente per Buffon Eh La prossima non ci saranno E' più Buffon Bua Ma Ci starà scesne Di pari della Juve L'anno prossimo Mè mè Buffon Alzi Stack Portatecela Portatecela Al Capitano Fate passare Il Capitano Alza Sono tutti pronti Oh Olè E abbiamo vinto questa coppa Marchisio L'Azzata A diristuga L'Azzata Marchisio Marchisio L'Azzata Vabbè L'Azzata Marchisio La meritava Marchisio C'è L'Azzata Questa coppa Sul piano Anche Bene Abbiamo vinto la Coppa Italia Ci vediamo dopo Per i saluti Ragazzi Mentre ci siamo Delirata la Juve Comunque Ragazzi Spero che questo Deve essere piaciuto Commentate Iscrivetevi al canale Per il saluto Tutti i video Noi ci vediamo Alla prossima Ciao Ciao Siamo per la Juve Ciao Ciao Ciao